Un silenzio placido e reale scende sulla notte di Natale. Tutto il mondo in pace e quieto, tutto il mondo esulta lieto. O bimbo divino col tuo amore, gioia infondi al nostro cuore. Pace in terra porterai, pace e amore a noi darai. È per te, tesoro. Buon Natale. Oh, Gianni caro. È il cappellino che desideravo, vero? Quello con il fiocco. Beh, il fiocco c'è. Oh, che amore. Ti piace, tesoro? Immensamente. Che deliziosa cagnetta. La chiamerò Lily. Andiamo, Lily. Vieni qui. Su. Su, da brava. Ah, brava, piccina. Ecco qui un bellettino per te. Ma, Gianni caro, credi che starà abbastanza calda? Ma certo, tesoro. Starà comoda come un pasciato. Oh, dimenticavo una cosa importante. Ecco qua. Buonanotte, Lily. No, non temere, tesoro. Si addormenterà subito. No, no, Lily. Ecco il tuo lettino. È questo qui. Oh, Gianni caro, non vuole star sola. Non credi che potremmo, almeno per stanotte? No, tesoro. Se dobbiamo mostrarle chi è che comanda, dobbiamo essere severi fin dal primo giorno. No, non dai, nessuno ti èmtimi, tranqui. No, non sei da